Il nostro viaggio per riassumere in pochi minuti le 9 fasi principali della storia della musica classica si chiude con questo episodio. Comunque, la nostra rubrica continuerà, visto che nei prossimi episodi ci concentreremo principalmente su singoli artisti. Di tanto in tanto uscirà qualche episodio speciale. Spero che questa esplorazione della musica classica occidentale vi sia piaciuta. Il periodo contemporaneo, iniziato nel 1945, è forse la più diversificata fra tutte le epoche della tradizione musicale classica occidentale, perché ha visto una vertiginosa varietà di stili, tecniche ed estetiche. Si basa sulle innovazioni liberatorie del periodo moderno, durante il quale i compositori degli ultimi 60 anni hanno lasciato il segno nel regno della musica. Si pensi alle innovazioni alla melodia, al ritmo, al timbro, alla tecnica strumentale, all'interazione stilistica, eccetera. Questo regno è incontrastato. La musica che è stata creata negli ultimi decenni spazia dal selvaggiamente complesso e astratto al sorprendentemente semplice e accessibile, e spesso incrocia i due estremi. Uno dei principali rappresentanti di tale epoca, Pierre Boulez, ha dichiarato: più cresco, più mi distacco dagli altri compositori. Secondo me dobbiamo sbarazzarci della storia della musica una volta per tutte. L'espressione musica contemporanea è molto generica. Il suo significato è chiaro, indica semplicemente la musica scritta oggi, ma è diventata un luogo comune per indicare anche la musica scritta a partire dalla Seconda Guerra Mondiale, o più in generale la musica scritta da compositori che vivono nel nostro tempo. In generale si può fare una divisione fra l'estetica dominante prima e dopo il 1970 circa, anche se l'intero periodo costituisce, forse, il più eclettico e pluralistico della storia della musica. Dal 1945 fino alla fine degli anni 60, un'applicazione ringiovanita e piuttosto austera del modernismo fu istituita sotto l'influenza di teorici musicali come Adorno, che vide nella tecnica seriale o a 12 toni di Arnold Schoenberg il vero percorso verso il progresso. Lui respinse come falsi profeti compositori come Igor Stravinsky e Bela Bartok, che mantennero una certa fedeltà alla tonalità. La giovane generazione di compositori del dopoguerra, guidata da Pierre Boulez, Karl-Heinz Stockhausen, Gheorghi Ligeti, Luciano Berio, Elliott Carter e altri, adottò in particolare il linguaggio astratto e divisionista di Anton Webern come punto di partenza e sembrò apprezzare il crescente scisma fra compositore e pubblico, trovando rifugio nel mondo accademico, nonché nei festival di musica moderna tenuti ad Darmstadt, Colonia, Parigi, eccetera. Le nuove tecnologie, specialmente attraverso i computer, furono prontamente integrate nell'agenda progressista, generando l'ascesa della musica elettronica, sfruttata da compositori come Edgar Varese, Luigi Nono e Milton Babbitt. Adorno alienò ulteriormente il pubblico tradizionale dei concerti. Dalla metà degli anni 70, un'estetica antimodernista opposta, o postmodernista opposta, cominciò a emergere. Le ipotesi moderniste furono messe in discussione, se non addirittura respinte. Pensatori eccentrici come John Cage hanno promosso un approccio libero alla composizione, con un'apertura che porta ad adottare qualsiasi tecnica o estetica, comprese le possibilità offerte dal caso. Un eclettismo o pluralismo senza precedenti sorse fra i compositori in Europa e in America. Gli stili classici si sono fusi con il rock, il pop, la musica non occidentale, quella modernista e quella storica. Gli stili si sono facilmente incorporati fra loro, senza rivendicare una prospettiva più legittima dell'altra. Fra i compositori che hanno adottato un approccio minimalista, ricordiamo Philip Glass, Steve Reich, Terry Riley,
e John Adams. I minimalisti hanno sfidato in modo più che diretto le tendenze moderniste attraverso un approccio altamente diatonico e volutamente ripetitivo, non lineare. Un ritorno alla musica diatonica e accessibile, inoltre, è derivato non solo dal desiderio di riguadagnare la connessione con un pubblico più ampio, ma anche come espressione di un nuovo internazionalismo, unito a spiritualità e misticismo. Citiamo ad esempio le opere di Arvo Pärt, Lou Harrison e Toru Takemitsu. Il multiculturalismo, l'alterità e le visioni progressiste di razza, classe e genere sono tutte opzioni estetiche per i compositori del mondo di oggi, insieme agli approcci più tradizionali del modernismo e all'incorporazione di stili musicali storici. Oggi, fra gli altri compositori di spicco che vogliamo menzionare, ci sono voci musicali così diverse come John Corigliano, William Bolcom, Jennifer Higdon, David Lang, Giovanni Correddu. E questi sono solo una piccola parte. In effetti, questo è un momento affascinante per compositori e pubblico.